quanti gli animali sottomessi al lavoro decisero di eleggere un presidente che gli guardasse gli interessi loro. C'era la società degli maiali, la società del toro, il circolo del basto e della soma, la lega indipendente fra gli somari residenti a Roma. E poi c'era anche la fratellanza degli gatti soriani, degli cani, degli cavalli senza vetturini, la lega fra le vacche, bovi e affini. Tutti diorono parte alla donanza. Un somarello, che per l'ambizione di farsi legge presidente si era messo addosso la pelle di un leone, disse: «Elettori, io sono commosso! La libertà, la libertà e il progresso! Ecco il vero programma che ho io, che poi è lo stesso del popolo! Per cui volete combattere il nome mio!» Difatti venne eletto proprio lui. Il somaro contento fece un raio, e solo allora il popolo bestione si accorse dello sbaglio. T'ave piato un ciuccio con un leone. Infamolo, braione, buandaro! Abbiamo possesso, disse allora il somaro. E non la pianto, nemmanco se morite d'accidente. Peggio per voi che mi ci avete messo. Silenzio e rispettate il presidente!